Grazie a tutti. Sostengo che l'esordio della poetessa bolognese Beatrice Zerbini, con il libro Incomode Rate, benissimo stampato da Andrea Cati per Interno Poesie nel 2020, è l'esordio più promettente negli ultimi due anni di una voce poetica bolognese che ha saputo imporsi a un'attenzione nazionale. Incomode Rate è uno dei libri più letti e giustamente più letti degli ultimi tempi. Perché? Perché la poesia di Beatrice Zerbini è estremamente rapida, per dirla con l'ultimo Calvino, estremamente necessaria nella sua scrittura in versi. Di verso in verso avvertiamo come il frusciare di un trampolino che lancia la voce dell'autrice verso profondità davvero insondabili. Perché è una poesia che sfida i confini dell'umano, dell'amore e della morte, e quindi del lutto che è collegato alla morte, in un modo estremamente leggero, sciolto, con un'andatura di suplesse che davvero sorprende, che proietta la voce della Zerbini nei territori di un'originalità pressoché assoluta. Lei riesce veramente a dire l'amore in termini assolutamente innovativi. Fa poesia della sua stessa energia, della sua stessa gioia del dire e riesce a costruire la dimensione di un amore non psicologico, non aneddotico e quasi per nulla autobiografico. Tant'è vero che il tuo al quale si rivolge non si capisce se sia essere umano o essere divino addirittura in molti passaggi. E ha questa tecnica dell'accumulo delle immagini che violano assolutamente il concetto che viene alla tradizione italiana dalla moda, di quello che fu l'ermetismo a metà del secolo passato, cioè di una parola abbastanza oscurata, abbastanza contorta nel suo svolgersi. La poesia della Zerbini scivola veloce, scivola appassionata e coinvolge il lettore in una dimensione di sorpresa e alla fine direi in una ricezione colma di entusiasmo, in virtù della quale anche questi due limiti dell'umano, che sono appunto l'amore e la morte, tornano ad essere come delle parti integranti della nostra esperienza quotidiana. Davvero una voce assolutamente originale e assolutamente nuova e quindi io sono convinto, e lo dimostra anche l'inedito che Beatrice ha donato in questa occasione a Bologna in lettere, siamo davanti autenticamente a una poetessa che ha molto futuro davanti a sé. Ogni giorno perdo tutto, e tu con me, e te. E si sfocano le colazioni, si induriscono i biscotti al burro. Perdo il quadro che ride e vive, la cornice delle tende, le verità stupende che non ho detto e la stupidità di avere paura. Perdo tutto ogni giorno, la pelle nuova, la ruga che ho sorriso, la ruga che ho pianto, la voce, la mia e la tua, il coro che sono, la solo. Perdo parole che avremmo potuto dirci, non dirci, dire meglio. Perdo possibilità e una possibilità, il ritmo del respiro, la pazienza, le sementi di un'idea, e perdo le facce degli altri in strada, la mia su una vetrina buia. Ogni giorno perdo uno scorcio carico di sole e la mia età, salda, che mi ancora alla terra come un macigno o una nascita, che mi seduce e trascina, che traccima. Perdo la speranza che esonda sulla mia fretta, sulla mia calma. Perdo il miracolo di un giorno, l'elemosina del tempo, lo sciaracchio degli attimi con la risacca magra di qualche felicità. Ogni giorno perdo tutto, il significato, la vellità del buio e gli abbagli, la vastità sul bivio e l'ombra lunga degli sbagli, le rime, le rime per te, l'amore, la bambina che crede, la bambina in cui credi, e un'ansia del petto che può fremere e domandare e guardare e regnare ogni giorno mentre perde e perde tutto. Perdo giurisdizione ed emozione, si consuma, si annebbia, sbraita come un fumo la mia vita che ogni giorno perde me mentre perdo tutto. Perdo il timpano dolce sotto le voci affettive, che sono un'ala a curarmi o macerie. Ogni giorno poi mi sveglio se mi sveglio e tutto, tranne te, e tu con me, ritrovo. Non mi tolga tutto il lutto, dottoressa. Me ne lasci la metà. Io non voglio che il mio cuore sia sgombro per intero. Mi lasci la mancanza. Faccia male di notte se non dormo, ma se dormo, se possibile vorrei non svegliarmi nel buio come se non potessi respirare. Mi tolga l'impossibile che è che non si possa più ascoltare la sua voce e lo squillo del telefono mai suo quando compio un altro anno e non vorrei. Mi lasci continuare a guardare fissamente se qualcuno beve il caffè nel vetro e faccia che io pianga sulla torta di riso. Mi tolga il grido, se può, la testa che sbatte, il nero che fa, la fine. Non mi resta che la mancanza che è e se è il dolore che riempie come un corpo il mio corpo me lo lasci per metà. Non voglio perdere che ferisca la lama che non taglia dei suoi occhi. Tolga il lutto che è in ginocchia, che non crede che mi chiude in casa. Mi lasci che mi facciano male i fiori, ma non tutti, solo quelli arancioni.